Certo che a me qualche volta mi sembra proprio di vivere la realtà romanzesca, eh A che proposito lo stai dicendo, Bice? A proposito del famoso furto dei tre miliardi, cognata mia Hai letto? Il lato l'hanno beccato, eh Bene, è stato acciuffato Sì, è stato acciuffato Lui sostiene di aver fatto il colpo senza complici Per forza il complice l'ha sganciato L'ha lasciato, Bice, non sganciato Sì, l'ha lasciato, come ti pare Sai perché l'ha lasciato? L'ha lasciato quando si è accorto che non sapeva fare niente Quanto so belli, eh Devi sapere che quando decisero di fare il furto insieme Il lato disse al complice Oh, guarda, che bisogna conoscere bene il piano, eh Beh, sai che ha fatto quello, non ci crederai? Sei iscritta alla scuola serale di pianoforte Poi gli ha ricomanda Gli raccomanda, dice? Gli raccomanda di portargli la pianta della banca Che fa, sta addormentato? Non gli porta la pianta da zalei che stava nell'ufficio del direttore? Quando il lato si è accorto che non si poteva fidare di nessuno Neanche degli amici, decisete di fare il colpo da solo Quanta la grana, poi? Grana? Si dice denari, dice Sì, denari, va bene, denari I denari non si trovavano più Sti 3 miliardi non c'erano più Vabbè che sai, tra multe per divieto di sosta Mance di feragosto al postino, allo spazzino, al portiere Anche 3 miliardi fanno presto ad andarsene, eh Ma il commissario non ci voleva credere Comincia a fare l'ispezione per tutta la casa Sotto ai lezzi, sotto ai materassi, dentro al televisore Niente, neanche un soldo bugato Stava per rinunciare all'impresa quando arriva la moglie del ladro Una chiaccherona Beh, sai che scopre il commissario? Ma prima di finire da ricontate Raccontarti, bici, raccontarti Sì, raccontarti, va bene Fammi friggere questi pesci con l'olio Olio, bici, si dice olio Eh, no Quando dico olio, so quel che dico Olio superiore, l'olio prelibato Stuzzica palato, ottimo a gustar Per condire, per condire Cucinare, cucinare sempre questo L'olio da usare Olio superiore, dice il bottegaio Questo l'uso anch'io Dice la massaia Io ne vado matta Che specialità Olio di semi Olio superiore